Per il Festival Internazionale della Poesia di Milano, per voi questa lettera all'amore. Lettera all'amore. Vieni amore, più salutare di un'alba rosata, più caldo di un rosso tramonto. Vieni a cercare tra le macerie del mio cuore, vieni a scavare un pozzo di speranza. Vieni più dolce delle ciliegie, più del gelso che mi saziò da bambina, più forte del vento quando è maestrale e l'acqua si gonfia d'orgoglio nell'andare. Vieni ad aprirmi alla speranza, vieni e nutrimi dell'amore che raccoglie il miele dalle armi a ricolme. Vieni e metti nella mia bocca parole di senso che possano lì edificare. Raccogli nell'humus e semina saggezza. Torna ad essere, oh amore, di nuovo e ancora e ancora cento volte quella pura follia che riempì di fuoco le fredde caverne di un tempo lontano. Chiaro nelle sue promesse, infedele nelle speranze e nell'attesa. Vieni amore a distruggere la follia di una umanità senza più pudore e vergogna. Vieni e feconda con nuova freschezza ogni pozzo d'acqua, ogni sorgente e ogni rivolo di fiume. Riprenditi, ti prego, la chiave del cuore buttata dagli uomini nel pozzo di Sicar. Risali a galla, o amore. Disegnaci tutti a tua immagine e somiglianza. Ridiventa sposo felice della verità, cosicché in ogni tuo amplesso finalmente ritrovi pace l'umanità perduta. Giulia Basile, dalla Puglia, Italia.